coi falò della gioia non puoi scendere a patti. È nel vortice del caos che dimorano gli eterni miracoli. Ho seguito la sua voce lungo i vicoli del legno, come fosse una figura, il puro velo di sale e d'argento, la forma della veste, parte del suo viso e una lunga ferita sulla mano. Fino ai piedi dell'albero del noce. Il livido passava da un essere a quell'altro, da te a me, con quel suo grado di nerezza quasi blu, come un manto che, generando ombre, dona profondità di comprensione, definendo i nostri corpi volti al bianco sulle pietre umide, ubriache, fedeli a tutto l'accaduto. Con un'altra sfumatura che mi vergogno fino a dire celeste di Maria. La polvere si alzava dalle schiene come fiori ai bordi di un sentiero, nel dramma della luce, la più lunga, mettendo al mondo noi. Un nuovo nome offriva il proprio seme alle radici. Latte, perle, cenere, ossa, ossa e ancora latte. Chi nasce è un bambino immaginato nell'invisibile, che porta tra le mani i frutti del buio delle ghiande. Un viaggio nell'aria che si apre, la muta della carne in un respiro che penetra nel vivo dello spazio, trovando calda in lui una sorgente, un'albera soltanto che mantiene nell'acqua perenne la sua schiena, che si acquieta sul fondo della gola alla notte minore e per bisbigli nel continuo vedere che chiamiamo le terre rivoltate benedette.